Domenica 21 settembre, dopo la sconfitta a Cologna Veneto, giochiamo in casa col Pescantina e abbiamo un'altra battuta d'arresto. Non ho visto la partita, non l'ho filmata, ma da quel che ho sentito, da quello che ho letto sull'arena, è stata una partita simile a quella della domenica scorsa. Abbiamo giocato discretamente, ma non siamo riusciti a metterla dentro, mentre loro con un gol si sono guadagnati i 3 punti. Questa settimana niente sintesi, per chi ha voglia di vederlo potete vedere il motivo che mi ha impedito di filmare la partita. Nella giornata di venerdì sono partito con la Frecciarossa, ho raggiunto Spoleto, alloggiato all'albergo I Duchi nel centro storico di Spoleto e al mattino successivo ero davanti alla vecchia scuola per gli allievi sottufficiali di complemento, ora occupata dal secondo reggimento granatieri di Sardegna. È stata una bella emozione rivedere i luoghi dove avevamo sputato l'anima, ma dove abbiamo imparato la disciplina e anche tante altre cose che ci sono servite in futuro. All'ingresso siamo stati accolti dalla banda, ci siamo schierati, abbiamo ascoltato i discorsi dei responsabili della caserma e delle autorità e poi si è proceduto con l'alzabandiera. E dopo la cerimonia dell'alzabandiera c'è stata la posa di una corona ai caduti che ha concluso le cerimonie. La giornata si è conclusa con la messa, il pranzo in caserma, ma prima di lasciare la caserma ho voluto entrare nella vecchia garita dove avevo fatto il servizio 58 anni fa.